sei un prigioniero. Ma quando la benda ti copre gli occhi e vedi, sei comunque un prigioniero. Io pensai che fosse un incubo. Mi fidai della versione più gradevole al momento. Così afferrai il dolore per le botte e la rabbia per l'umiliazione. E iniziai a impastare il tutto come se fosse un dolce. A rendere i colori confusi, le forme indefinite. Come nei sogni. E per quanto orribili, prima o poi finiscono. E voi se ne andate. Se non fossi andato in palestra quella sera. Se fossi rimasto a casa. Se fossi rimasto al riparo della mia natale fortuna. Di diverso, cosa ci sarebbe stato? Forse le mie urla sarebbero comunque levate tonanti attraverso una gola indignata e le mani avrebbero gesticolato tarantolate raccontando tutto il mio solidale sentire e le mie parole avrebbero invaso pagine e pagine, blog, siti per riempire le fila dei buoni nel film globale e al contempo svuotare la mia gravida coscienza. Tuttavia non avrei mai potuto affermare di aver visto il mare. Non il mare, il mare. Ecco, vedi? Un mare stupendo, malgrado tutto, un mare stupendo, meraviglioso e contaminato. C'è la spiaggia, c'è la sabbia, fina, e c'è una bambina che corre e lascia le impronte. La bimba sorride. Con tutto quel mare, con tutta quella sabbia, con tutti i bambini e quella spiaggia. Poi c'è un pescatore che tira la rete, arriva ma c'è qualcosa di strano. Perché ha gli occhi incredibilmente tristi, c'è amarezza nella sua espressione, è rassegnato. Ma come? La rete è piena. La rete è piena. Come la bambina, come tutti i bambini, quella spiaggia, come tutti i pescatori sanno che tutto potrebbe essere spazzato via in un attimo invisibile, in una storia che nessuno voleva sentire. Quando ti tolgono la benda e continui a non vedere, vuol dire che sei cieco. Ma quando ti tolgono la benda, continua a vedere quello che vedevi prima. Vuol dire che sei vivo.